Eccola qua, Big la Laguna, Puerto Galera, Sabang. Diciamoci la verità, tra tutte le spiagge che sono da queste parti, tolte la White Beach di Puerto Galera, che probabilmente ha qualcosa in più, diciamoci la verità, forse è una delle più carine. Non paragonabile alla White Beach di Boracay, però resta comunque una spiaggia molto carina. Diciamoci la verità, tanto per concludere, quando non piove è molto bella, perché qua è da circa una settimana che giro onzolo e alla fine piove sempre. Quindi, tanti saluti da Big la Laguna.